chiudendo. Data l'uscita di Brotto, Ganassin, Berton, Battaglin, Trentin e Zonta, viene a mancare il numero legale per la seduta, dichiariamo chiuso il Consiglio Comunale. Applausi ironici, grida, cori di vergogna, vergogna e la Presidente del Consiglio Comunale costretta a chiudere anzitempo la seduta perché la maggioranza si alza e se ne va facendo mancare il numero legale. Accade a Rossano Veneto, dove ultimamente ne accadono parecchie di cose. Non riuscendo a sostenere le nostre tesi e a ribattere a quelle che erano le nostre rimostranze, su ordine di Berton Davide, tutta la maggioranza si è alzata e ha fatto venire meno il numero legale. Ricordo, loro sono in 7, noi siamo in 6. A questo punto ci si chiede quale fosse il tema da trattare. Il tema si era spostato sul perché erano state tolte le deleghe, le accuse del fatto che io in particolare volessi far stare a casa il sindaco, la posizione della Lega, insomma io non avrei mai avuto i numeri per far stare a casa il sindaco perché, ripeto, noi siamo in 6 e per far stare a casa un sindaco dovevamo essere in 7, quindi sono tutte bugie che stanno inventando per cercare di mettere una pezza sopra un accordo che evidentemente c'era già da tempo. Chi ci ha rimesso sono stati gli elettori onesti. Morena Martini si rammarica di quanto è successo e punta il dito contro la maggioranza. Questo denota innanzitutto una mancanza di rispetto nei confronti di tutte le persone che sono andate al voto e che ci hanno eletto e poi una mancanza di rispetto istituzionale nei confronti di chi stava esercitando quello che era un dovere, cioè il dovere di richieste e di informazioni.